Dai, venite! Wow! Le mucche fanno mu, ma una fa mu, mu! Un budino al latte con le macchie, super goloso, super cremoso! Vanina, ciocco, ciocco, vanina! Ho fatto, Mumu, la mucca con gli occhiali! Mumu super cremoso e va in macchie golose, tutto ok! Mumu, il budino con tutta la bontà del latte, l'unico con le macchie, solita cameo!